my destinations will accept the one that's me, so I can breathe. Circles they grow and they swallow people whole. After lives they say goodnight to wives they'll never know. And a mind full of questions and a teacher in my soul. And so it goes. Closer or I'll have to go. Holding me like gravity are places that pull. If ever there was someone to keep me at home, it would be you. Everyone I come across in cages they bought. They think of me and my wandering, but I'm never what they thought. Got my indignation, but I'm pure in all my thoughts. I'm alive. Wind in my hair, I feel part of everywhere. Underneath my being is a road that disappeared. Late at night I hear the trees, they're singing with the dead. I find a way to be. Consider me a satellite forever orbiting. I knew all the rules, but the rules did not know me.
stato veramente bello. E desidero anche ringraziare sentitamente Lucia sì, e Andrea, siete voi due, per l'onore ed il piacere che mi hanno procurato dandomi questo graditissimo compito. Non vi leggerò gli articoli del Codice Civile riguardanti il matrimonio. Al loro posto vorrei leggervi alcuni passi della scrittrice e poetessa americana Helen Steiner Rice. E il primo passo dice: l'amore è magia e lo sarà per sempre, perché l'amore è il dolce mistero della vita. L'amore si manifesta in modi meravigliosi e incomprensibili, e non c'è niente nella vita che questo sentimento non possa cambiare. L'amore può trasformare la più banale delle cose in bellezza e splendore, in dolcezza e grazia. L'amore è altruista, comprensivo e gentile, e si vede con il cuore e non con gli occhi. L'amore è la risposta che tutti cercano. L'amore è la lingua con cui ogni cuore parla. L'amore non può essere comprato, eppure ha un valore inestimabile, proprio perché è gratuito. L'amore, come per magia pura, è il dolce mistero della vita. Bravo! E ora invito gli sposi a pronunciarsi in questa occasione così solenne e gioiosa circa le proprie intenzioni o d'auspici o promesse. E sono un sacco emozionata. Non ti voglio guardare. Ecco, sono qua. Ciao. Allora, la mia promessa è quella di continuare come stiamo facendo adesso, mm-hmm, e quindi di regalarci la libertà di essere. Tu mi regali ogni giorno la libertà di essere e di esprimermi, e io spero e penso di poterlo fare con te. E la promessa è quella di continuare quello che stiamo già facendo e che ci diciamo spesso, di sceglierci ogni giorno della nostra vita, perché abbiamo piacere di stare insieme, ci amiamo tanto e scegliamo ogni giorno di stare l'uno a fianco all'altra per mano, come dicevano le frasi di prima, né uno davanti né uno dietro, sempre a fianco, io e te. Brava! Non posso fare altro che ripetere quello che hai detto te, nel senso che continueremo amandoci, rispettandoci e permettere l'uno all'altro di essere quello che si è. E un'altra cosa importante, potremmo vedere di fare il divano nuovo magari entro l'anno. Che divano in pietra, ti amo, ho esorcizzato un po' perché bravo. Che carina, brava, grazie a voi. Allora, prima la fanciulla. Sa che no. Volevamo essere sicuri che non cadessero, vero? E lo so. Ok. Simboleggiano il legame d'amore che ora vi unisce. Qualcuno deve dire che siete marito e moglie.
Di amore, 500 grammi di comprensione e pazienza, 250 grammi di complicità e rispetto, un trito di allegria e ironia, un pizzico di fantasia, aggiungere un tot di abbracci, cospargere di tenerezza quanto basta, mescolare il tutto con molta cura e cuocere a fuoco lento per tutta la vita. Be there to take my place when I'm gone. You need love to let the shadows on your face. If a great wave shall fall, it'll fall upon us all. And between sand and stone, could you make it on your own? If a great wave shall fall, it'll fall upon us all.